pillole di Non Solo Suoni. La storia della musica passa da noi. Ben ritrovati, il nostro protagonista di oggi è un personaggio del mondo della musica internazionale, ma soprattutto amatissimo in Italia negli anni 60 e 70. Di recente ha compiuto 78 anni, esattamente a fine febbraio, il suo nome all'anagrafe è Paul Bradley Colling, un personaggio, cantante e autore che secondo quanto sostiene qualcuno ha un'aura di immortalità già da tempo. Pochi però lo conoscono con questo suo vero nome, piuttosto con quello d'arte Mal. Forse i posteri avranno anche il bisogno di andare un po' a verificare chi era Furia il cavallo del West, l'animale protagonista di una delle sue più popolari canzoni, ma per il momento i contemporanei sanno benissimo di cosa si tratta e di chi è quella voce, anche un po' se vogliamo sghemba, dall'italiano sicuramente incerto. Mal, dunque, nato il 27 febbraio del 44 nel Galles, approdò in Italia negli anni 60 dopo aver avuto successo all'estero. Iniziò a cantare da molto piccolo al matrimonio della sorella di uno dei componenti della band dei Meteors, che dopo i festeggiamenti gli proposero di unirsi a loro, e fu soltanto l'inizio perché da lì a poco diventò leader dei Primitives, un gruppo beat approdato in Italia nel 1966 e che lanciò appunto Mal. Finita l'esperienza a Primitives, l'artista restò però in Italia in cerca di una carriera da solista e diventò anche idolo delle adolescenti, in particolare nel periodo fra il 68 e il 70, dedicandosi, grazie anche al suo volto particolare, ai fotoromanzi, partecipazioni televisive, articoli, soprattutto anche una serie di canzoni come Bambolina, Betty Blue, Tu sei bella come sei, a Sanremo del 1969 con gli showman, eccetera, lo affermano definitivamente. Ecco però che nell'estate del 69 lanciò un vero tormentone, cioè Pensiero d'amore, che è anche il nostro protagonista di oggi. Centinaia di migliaia di copie vendute, premi importanti e poi l'esordio di Mal sul grande schermo. Nei due anni successivi, infatti, girò ben quattro film di incredibile successo, tra i quali quello omonimo Pensiero d'amore. Tralasciando almeno per ora il resto della carriera, vorremmo concentrarci proprio su questa canzone, che è una cover. Nel 1969 fu sicuramente un 45 giri vendutissimo e quasi, per così dire, persecutorio per chi frequentava i jukebox al bar. Al suo successo contribuirono diversi fattori, in primo luogo l'accento tipico di Mal, che gli italiani avevano iniziato ad apprezzare con Shel Shapiro dei Rox, una band che però in quel momento era in fase declinante, mentre Mal era sulla cresta dell'onda. Nell'Italia un po' provinciale dell'epoca, il fatto che un cantante con i capelli lunghi di provenienza inglese, un po' come i Beatles, si cimentasse nella nostra lingua sembrò sicuramente molto esotico. Inoltre Mal è, e lo dice il nome, maliardo, sexy, un termine che naturalmente in quel momento poteva essere sottinteso e faceva ovviamente impazzire le ragazze. E poi c'era anche una melodia molto groovy già nella strofa, che sfocia in un ritornello poi molto emotivo. Stasera voglio farti un regalo che ti faccia ricordare chi scordarti non sa. Ho sentito questo disco suonare, l'ho comprato per te perché pensi un poco a me. Questo disco è il pensiero d'amore per te, per te. Così dunque l'inizio della canzone, che parla di un classico amore perduto fra i 100 rimpianti. Nulla di originale, se vogliamo, se non fosse per il tocco geniale dell'io narrante cantante, che poi utilizza questo trucco così quasi tenero e anche un po' astuto per far commuovere l'innamorata perduta, cioè le regala un disco. Ma appunto si tratta di una cover come canzone, ed esattamente della versione italiana di I've Gotta Get a Message to You dei Bee Gees, pubblicata come singolo dal gruppo inglese, anche se nato artisticamente in Australia, nel settembre del 1968. Detto che le voci di Robin e Barry Gibb sono più duttili sicuramente di quella di Mal, e che l'arrangiamento originale è forse un po' più spettacolare rispetto all'edizione italiana, a fare la differenza nel bel paese è stato sicuramente anche il testo. Ed ecco allora il brano di Mal per voi.